Il cielo è azzurro, il mare è blu, per la merendina ci pensi tu, partiamo alle 5, torniamo alle 8, affittiamo il canotto. Affittiamoci un canotto e prendiamo il lardo verso il mare blu, oh cara, premo un po' io, relipo tu, hai portato il tuo oro con zola, le mentale, le uova, cioccolato e te. Oh cara, cosa farei senza di te? Che idea, sono spinti dall'alta marea, che idea, senza la bussola, che idea? E poi, due punti nell'oceano noi, così vicini ma lontani, nessuno tranne i pesci e cani. Ehi, ma che fai? Non sapevo soffrissi di vertigini, ehi, non mi sbaglio, ma negando stai. Lasciami dai, perché coinvolgermi. Mentre vai giù, non rammento di te alcuna virtù. Mentre vai giù, io mi sento su, via le tue mani dal canotto. E vai sempre più sotto, non ti vedo già più, che strana donna eri tu. Affittammo quel canotto, e prendemmo in largo verso il mare blu. Oh cara, adesso tu non ci sei più. E' finito il gorgonzola, le mentale, uova, cioccolato e te. Oh cara, è finita anche per te. Colpa di quel canotto, sei sparita laggiù. Inghiottita dal blu. Oh cara, è finita anche per te. Grazie a tutti.